che bestia cappottana ovviamente il buon pedro è un piccolato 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 si è quello che ci ha dato a me è quello che io sofferrò è un piccolato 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 Sono una domiciliana. si un bestione si no no ce l'ha in gola ho lanciato è sparita la rana e il filo è andato dove voleva lui eh? si si è un bel bestione è un bel bestione un po' più l'acqua Punta a punta